Ti senti bene? Troveremo aiuto. Presto sarà tutto un brutto ricordo. E il posto è questo? E il posto è il posto. Sei tu, Zlatko? Chi lo chiede? So che puoi aiutarci. E chi te l'ha detto? Ma hai sbagliato posto? Mi spiace. Ci serve il tuo aiuto. Entra. Su, entra. Coraggio. Luter, puoi riporre i sopravviti di questo signore? Oh, sta tranquilla. Non morda mica. Luter è uno degli androidi che ho aiutato. Mi fa un po' di compagnia in questa grande casa. Prego. Accomodatevi. Come hai saputo di me? Un android. ci ha detto che puoi aiutarci. Capito. Deviante? Invece lei? Lei è umana. E cercate un posto sicuro dove iniziare una nuova vita. So che il Canada è adorabile in questa stagione. Bellissimi paesaggi, spazi aperti, aria buona e androidi liberi. Ottimo per ricominciare. Sì, esatto. È proprio ciò che vogliamo. Ma certo. Vi aiuterò. Ma prima devo rimuovere il tracker. Tracker? Sì. Tutti gli androidi sono dotati di un segnalatore per rintracciarli. Se rimuoverò il tuo, sarete assicuro. Ma avanti. Venite. Lei può aspettarci nel soggiorno? No, lei resta con me. Ma certo. Seguitemi. Andiamo nel seminterrato. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Comincieremo da capo in Canada. Lo vuoi anche tu, no? Perdonate il disordine. Mi serviva un posto discreto per le mie macchine. Rimuovere il tracker è illegale e quindi ho preferito rinunciare alla comodità. Spero che non si spaventi. È troppo? No. No, starà bene. D'accordo. Vieni, Alice. Da questa parte. Ciao. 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 Se potete aspettare lì... Ciao. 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 Devo avvertirti... non sarà piacevole. Lo sai cos'è strano? Per un motivo a me è sconosciuto. I tracker smettono di funzionare nei devianti. Ritrovarvi è difficile. Quindi... non esiste nessuna ragione per rimuovere il tuo. Cosa? Ma avevi detto... Sì, beh. Ognuno crede a ciò che vuole. Certo che i devianti sono davvero ingenui. Vengono qui da me aspettandosi che li aiuti. E invece... li resetto. E li rivendo. O li uso per i miei... beh, esperimenti. No! No! Non voglio il resetto! Lascia a me! Cara! Mi stavo dimenticando... la bimba. Rinchiudila. Ci penserò dopo. Alice! Alice, no! Oh. Un deviante che vuole fare la mamma. È così tenero. Ma è anche assurdo. Ma... ma... poniamo fine alle tue sofferenze. Ah! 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 Ma questa oggi va sempre a finire uguale. Lacrime, disillusione. Credimi... meglio essere resettati e non soffrire più. Niente dolore. Niente... sogni frantomati. Quasi ti invidio. Cara! Oh, povera Alice Sembra proprio che mamma non si ricordi di te Ti ha completamente dimenticata Cara, cosa ti è successo? Adesso basta, vieni Mi hai morso Imparerai le buone maniere, piccola strega Cara! Svegliati, cara! Vediamoci in soggiorno Svegliati, piccola strega Svegliati, piccola strega Svegliati, piccola strega Grazie a tutti. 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 Alice. qui? Grazie a tutti. che cazzo stai facendo. e... Androide del cazzo Dovevo farlo a pezzi non appena l'ho visto Edviante sono sempre un problema Androide del cazzo Non possiamo fermarci Dobbiamo essere forti, Alice So che sei lì, puttanella Fatti vedere Prendi una torcia Ce n'è una sul tavolo Provarti, fatti vedere Senti, non ti farò del mago Voglio solo parlarti So che non avrei dovuto cancellarti la memoria, ok? Me ne petto adesso Ma oh, vieni fuori, andrà tutto bene Ti aiuterò Pensa alla bambina Come, come deve essere spaventata So dove ti stai nascondendo Questo gioco è finito E ti farò rimpiangere questa pagliacciata E ti farò rimpiangere questa pagina Alice Vai, Alice No, non ti lascio Vai, corri più veloce che puoi Ti avevo avvertito I sogni finiscono sempre in lacrime Dovevi ascoltarmi Che stai facendo? Levati No Questa volta no Ho detto levati o ti spari in faccia Come osi Come osi Che fate qui? Chi vi ha fatto uscire? State lontani Statemi lontano Obbedite Sono il vostro padrone Sono il vostro padrone Non volevo farvi del male Mi ha programmato per obbedire Quando ho visto la piccola Rischiare la vita per te È come se avessi aperto gli occhi Per la prima volta Finalmente ho capito Non devi per forza fidarti di me Dopo tutto quello che ho fatto Ma conosco qualcuno per farti passare il confine Potrei portarti da loro Potrei proteggervi Tu e la bambina Va bene Mi fido Avevo così paura Che perdono Avevo così paura che perdono Avevo così paura che Grazie a tutti